Salve a tutti! In questo video presento un semplice tutorial su come collegare un relè ad impulsi interruttore. Ma cos'è un relè? Un relè permette di comandare un utilizzatore di qualsiasi potenza, alimentato a qualsiasi tensione, tramite un circuito che funziona con una propria tensione di alimentazione, quasi sempre, non sempre, ma quasi sempre di pochi volt. Qui sul banco abbiamo una serie di relè. Iniziamo da questi in basso. Questi sono semplici relè, questi due, anche se hanno forme diverse, sono equivalenti. Devono essere sempre alimentati per mantenere lo stato di eccitazione. Questi invece non devono essere alimentati costantemente, ma è sufficiente un impulso per far cambiare lo stato al contatto che viene comandato dal relè stesso. Quindi andranno comandati con un pulsante, a differenza di questi che andranno comandati con un interruttore. Un interruttore ha due stati, aperto e chiuso. Quando è aperto non circola corrente, quando è chiuso circola corrente. Un pulsante invece fa circolare corrente solo per il breve tempo in cui viene premuto. Sopra abbiamo una tipologia di relè differenti. Ad esempio questo è un contattore, serve per pilotare carichi di alta potenza. Questo è un relè termico, non funziona con una bobina di eccitazione ma ha una architettura diversa. Non ci soffermeremo su questo tipo di relè. Questi altri due relè invece hanno un'elettronica a corredo, ovvero il comportamento del relè è gestito da un'elettronica interna. Siccome non sono scopo di questo video, li togliamo, escludiamo questi e concentriamoci su questi. Utilizzando questo relè, ad esempio, un relè passo passo interruttore, possiamo, applicando una tensione sulla bobina ad impulsi, quindi non continua ma attraverso un pulsante, possiamo commutare l'interruttore all'interno in modo da accendere e spengere la luce premendo un pulsante. Premendolo si accenderà la luce, ripremendolo si spengerà la luce. Naturalmente dobbiamo rispettare la tipologia di tensione della bobina. Questa bobina funziona con 12 volt in corrente alternata e quindi dobbiamo inserire un trasformatore la cui uscita naturalmente sia in alternata e non un alimentatore. Bene, occupiamoci prima del circuito di comando. Dovremmo quindi alimentare questa bobina attraverso un pulsante. Manderemo un cavo del trasformatore direttamente a uno dei capi della bobina . Interromperemo l'altro capo, collegheremo al secondo capo della bobina e interporremo in serie a questo circuito di comando un pulsante, proprio perché questo relè funziona con dei brevi impulsi. Inseriremo il pulsante in serie al circuito di comando e il relè farà la sua funzione. Come possiamo vedere, premendo il pulsante, questo contatto qui ad un impulso si aprirà e ad un impulso si chiuderà. Bene, ora non dovremo fare altro che occuparci del circuito di potenza. Questa è una lampada, il neutro andrà direttamente alla lampada, il ritorno lampada è la fase che se connessi fanno accendere la lampada e ora collegheremo i relè. Naturalmente, mi raccomando, staccate sempre la corrente quando fate queste operazioni. Collegheremo il ritorno lampada ad uno dei cavi del simbolo interruttore e successivamente l'altro capo, la fase, all'altro capo del simbolo interruttore.
Ora il circuito è completo. Basterà premere il pulsante una volta per accendere, una volta per spegnere. Come potete vedere, il circuito di comando, essendo questo un relè che funziona con una tensione diversa da quella di potenza, è completamente avulso dal circuito appunto di potenza. Quindi possiamo comandare in tutta sicurezza, qualora se ne abbia la necessità, un carico con una tensione maggiore utilizzando una tensione minore. Qualora volessimo aumentare il numero di punti di comando, non faremo altro che collegare in parallelo a questo pulsante un secondo pulsante. Ecco collegato un secondo pulsante in parallelo al primo, si noda bene il cablaggio. Potete collegare quanti più pulsanti volete sul circuito di comando. È possibile utilizzare anche un relè che abbia l'alimentazione della bobina alla stessa tensione di funzionamento del carico. La domanda è: perché utilizzare un relè che abbia la stessa tensione di comando rispetto a quella del carico? Verrebbe meno il concetto di sicurezza, di bassa potenza e tutto quanto. In questo caso questo tipo di relè viene utilizzato per semplificare il circuito di cablaggio. Ad esempio, utilizzare un relè con 3 punti di comando è molto più vantaggioso che utilizzare un'invertita per avere 3 punti di comando. Quindi può sembrare contraddittorio rispetto alla spiegazione iniziale, ma utilizzare un relè del genere ha i suoi vantaggi. Come sempre, un neutro andrà alla lampada, un neutro andrà collegato al pulsante, l'uscita, chiamiamola così, del pulsante andrà collegata ad uno dei capi della bobina del relè, poi inseriremo un cavo all'altro capo della bobina del relè la fase insieme su un contatto del simbolo interruttore Attenzione, se la fase arriva qui e poi il ponticello va qui, è esattamente la stessa cosa. E il ritorno lampada lo andremo a collegare all'uscita del contatto dell'interruttore. Quindi ricapitoliamo: un neutro al pulsante, un neutro alla lampada, il ritorno pulsante a un capo della bobina, la fase in comune sia all'ingresso dell'interruttore che a un capo della bobina, l'altro capo dell'interruttore a ritorno lampada. Alimento il circuito, premo il pulsante e il circuito funziona perfettamente. Una nota importante: alcune volte potreste trovare questo ponticello qui che io ho messo esternamente direttamente collegato all'interno del relè.
in questo modo. In questo caso il ponticello non andrà messo perché mancherà molto probabilmente una delle due viti. L'importante è che la fase vada sempre sul punto in comune tra il contatto dell'interruttore e il contatto della bobina, altrimenti se invertirete questo cavo, che è il ritorno lampada, con questo cavo, il relè non funzionerà. Un saluto a tutti da Mr. Bolt.